Una settimana a Natale. In tutta l'Occitania e persino nell'antica povera cucina montana, la fantasia si scatenava per cercare di organizzare il pranzo più importante di tutto l'anno. In molte zone, soprattutto oltre Alpe, si festeggiava già con il cenone della vigilia, per il quale naturalmente era previsto il magro, ovvero l'assenza di carne. In questo caso si preparava zuppa di vongole, aioli con lumache, zuppa di legumi, timballi e torte di verdura o acciughe e merluzzo. Nelle nostre valli era più diffuso festeggiare il giorno stesso, il 25. In questo caso si preparava il pollo o il cappone, ravioli, gnocchi o pasta fatta in casa e talvolta la selvaggina. Al momento del dolce oggi siamo abituati a consumare panettone o pandoro, ma in realtà esistono numerosissimi dolci della tradizione natalizia occitana. Per la gioia dei golosi questi dolci sarebbero addirittura 13. Si tratta di una tradizione relativamente recente, apparsa solo alla metà del 1800 in Provenza e citata anche da Mistral. Rappresenterebbero Cristo e i 12 apostoli e si tratta di cibi quotidiani molto semplici, nobilitati e resi simbolici per l'occasione. Andrebbero serviti contemporaneamente, lasciati per 3 giorni in tavola a disposizione di tutti e ogni invitato dovrebbe assaggiarli tutti perché portino effettivamente fortuna. In passato, quando non esistevano i congelatori, questi piccoli dolci portavano un ultimo raggio di sole estivo all'inizio dell'inverno. Al centro del tavolo andrebbe posta la focaccia d'Arles, detta pompa all'oli o gibassier, un pane dolce che sembra una ruota a 4 raggi e ricorda un'ostia, e come l'ostia andrebbe rotta a mano e mai tagliata. Si tratta del simbolo di Cristo. Intorno si pongono i frutti che rappresentano gli ordini mendicanti, l'uva passa bianca, simbolo dei domenicani, poi i fichi, simbolo dei francescani, quindi le mandorle, simbolo dei carmelitani, e ancora noci e nocciole, simbolo degli agostiniani. Molta di questa frutta secca infatti la troviamo anche oggigiorno nei dolci che consumiamo quotidianamente. E quindi il momento della frutta. Le pere, specie della razza Bon Chrétien d'Hiver, e le mele, simbolo di operosità. Seguivano poi i datteri, simbolo dell'Oriente dove è nato Cristo, e dei re magi, che ricordano anche il famoso miracolo della palma durante la fuga in Egitto. Poi le prugne Brignola o Santa Clara, che simboleggiano e ricordano le monache. Quindi le marmellate e le composte, la gelatina di cotogna fluida o quella di melone bianco, simboli di regalità. Non possono poi mancare il torrone bianco e nero, ovvero torrone e croccante, anche questi venduti oggigiorno, che ricordano i penitenti battuti bianchi e i battuti neri, ma sono anche simbolo del bene e del male. E per finire, arance e mandarini, simbolo di ricchezza. E molti di noi hanno ricevuto nell'infanzia e in passato anche proprio questi agrumi, insieme ai piccoli doni portati da Gesù bambino. Col tempo, molti altri dolci si sono aggiunti. Oltre Alpe, ad esempio, i beignets ai fiori d'arancio, i calisson a base di pasta di mandorle, commercializzati anche in Italia. E poi ancora praline o papillotte, i gaufres, diffusi anche nelle valli del Torinese, canditi di arancio o di cedro, la bûche de Noël o il tronchetto. Nelle valli dolci più semplici come il pane di castagne, il pane di pere, i martin sec al forno, la fioca, ovvero la panna montata, le bigne, consumate proprio con la panna, spesso al termine della messa di mezzanotte, le cupete, con mandorle, noci e nocciole, miele e ostia, e da bere il famoso vin cotto. E per la sera del 25, in Provenza e nelle valli, ironicamente si diceva che a tavola si sarebbe servita aigua buida, acqua bollita. Noi vi lasciamo con la ricetta della pompaloli e con l'augurio più caloroso di Buon Nouvel, Buon Denial, Buon Natal, Buonos Chalendos.